Dio mirabile in tutte le sue opere, sia con tutti voi. Nel disegno di Dio creatore, anche gli animali che popolano il cielo, la terra e il mare partecipano alla vicenda umana. La provvidenza, che abbraccia tutta la scala degli esseri viventi, si avvale di questi preziosi e fedeli amici dell'uomo e della loro immagine per significare i doni della salvezza. Salvati dalle acque del diluvio, per mezzo dell'arca, partecipano in qualche modo al patto di alleanza con Noè. L'agnello richiama l'immolazione pasquale e la liberazione dalla schiavitù dell'Egitto. Un grande pesce salva Giona dal naufragio. I corvi nutrono il profeta Elia. Gli animali, con gli uomini, sono coinvolti nella penitenza di Ninive e con tutto il creato rientrano nel piano dell'universale redenzione. Invochiamo dunque la benedizione di Dio sopra queste creature e, rendendo grazie al Creatore che le ha poste al nostro servizio, chiediamo di poter camminare sempre nella sua legge e di non venire mai meno alla nostra dignità umana e cristiana. Ascoltate la parola di Dio dal libro della Genesi. Il Signore Dio plasmò dal suolo ogni sorta di bestie selvatiche e tutti gli uccelli del cielo e li condusse all'uomo per vedere come li avrebbe chiamati. In qualunque modo l'uomo avesse chiamato ognuno degli esseri viventi, quello doveva essere il suo nome. Così l'uomo impose nomi a tutto il bestiame, a tutti gli uccelli del cielo e a tutte le bestie selvatiche. Dio ha creato l'uomo e lo ha posto sulla terra perché, esercitando il suo dominio su tutti gli animali, celebri la gloria del suo creatore. Uniamoci al cantico delle creature e diciamo insieme: quanto sono grandi le tue opere, Signore! Quanto sono grandi le tue opere, Signore! Sii benedetto, Signore, che provvedi il cibo ad ogni essere vivente. Quanto sono grandi le tue opere, Signore! Sii benedetto, Signore, che hai messo gli animali a servizio dell'uomo come aiuto nella fatica quotidiana. Quanto sono amabili le tue opere, Signore! Sii benedetto, Signore, che nei gigli dei campi e negli uccelli dell'aria ci hai dato un segno della tua bellezza e della tua provvidenza. Quanto sono grandi le tue opere, Signore! Sii benedetto, Signore, che nell'agnello pasquale ci hai dato l'immagine del tuo figlio, nel quale possiamo chiamarci ed essere tuoi figli. Quanto sono grandi le tue opere, Signore! Sii benedetto, Signore, che per mezzo degli animali domestici ci doni sollievo e compagnia. Quanto sono grandi le tue opere, Signore! Sii benedetto, Signore, per tutte le tue creature che ci invitano a cantare la tua lode. Quanto sono grandi le tue opere, Signore! Diciamo insieme: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Permetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. O Dio, che tutto hai disposto con meravigliosa sapienza, e all'uomo fatto a tua immagine hai conferito il dominio su tutte le creature, stendi la tua mano perché questi animali ci siano di aiuto e sollievo nelle nostre necessità, e fa che in un armonioso rapporto con la creazione impariamo a servire e amare te sopra ogni cosa. Per Cristo nostro Signore. Amen. Ravviva in noi, Signore, nel segno di quest'acqua benedetta, l'adesione a Cristo, primizia della creazione nuova e fonte di ogni benedizione.